è proprio male la guerra, perché iniziare proprio un cantone come impera dei nobilai più sulla guerra, quello che è un'ipocrisia, però noi viviamo sempre. Andiamo a Rosa e a Dolores e che iniziamo dopo a salutare. E poi andiamo avanti questo primo ammento del suo poeta con Rosa. Buonasera a tutti, come sempre ci ringraziamo per essere di nuovo in questa dia del ricordo di questo poeta, come ti scritto su Sardegna è terra di poeta, Ossi in particolare ha poco un premio e conosciuto avere tenere una manna famiglia di poeta. E oggi incominciamo a passare un po' di disegno di Mariello di ricordare il poeta di questa isla, Locanno, si che con questa nuova. Torno grazie a tutti, grazie per essere di nuovo. Saluto a tutti, benvenuti a tutti. Stasera mettiamo a te delle poetese, grazie a poesia non mai dimenticato, che come di chi non mostra mai, Sabine, il pensamento su un uso che reca in suo anno, in suo secolo. Si lasciamo sulla cosa dell'animo nostro a essere eterno. Questo l'abbiamo studiato di Nicola, e viene da dei poeti italiani, dei poeti di storia. Dunque, invitiamo sempre a tutti a pagare dall'animo verso la poesia e che tutti uniamo il nostro animo. Buonasera a tutti. Grazie Dolores e a Rosa. Sono passato a questo frase che mi sono mettato deghe poetese di Ussi e ho canto da metà a trodeghe, però chicca ha questa conferma che Ussi è il figlio una traita in Sardegna che ha parlato di poetese come di Ussi, siamo pronti a restituire, quindi Dio lancia culturale al suo comune di Orsi, alla sua comunità di Orsi, tende a fare un punto di partenza di questa cultura che Orsi ha dato, di suo passato, e che ora però che rotta il suo poeta culturale, non ha più poeti, non ha più gente che poi da stare basata. E noi vi teniamo bene a rammentare queste persone che non sono più su di Orsi, che sono stati su del timonzo della cultura nostra di Orsi, e della poesia, non solo a livello di Orsi, ma pure a livello della Sardegna. Non era nativa fino a noi, con i crittos, e ora possiamo dire che sono i crittos che fanno parte che parlano della storia, del suo tempo di solo e della vita che hanno passato. E pertanto lo aumentiamo tutto bene. Siamo di nuovo in terra, capite evidente, sono adobbende un'opera di Natale che adesso lascio chi mi mettere sulla Savine e alla simbolo gli sarà come te contributo gli sarà fatto sinta la salura una rama su scheletro e hanno collocato il soppiano vicino sul rifornitore. E quindi il contributo che alla simbolo ha dato con il Natale è stato il contributo che sono finiti del Natale abbiamo una serata su Villa Cardegna come terminiamo. Bene, cominciamo tanto a commentare sul primo poeta che cominciamo da questa parte fu di Gavino Cano, però devo come un picetto, un ragazzo. Gavino Cano fu di comunque un uomine che ha travagliato in Germania, un tritto come te me da un senso, se salto a emigrare per vivere. Gavino Cano fu di nascere suo primo di frearsi del 1940, con io vado con Rosa Pinetta e ha dato fatto figlio, e come te posso apponato e si tempi di emigrare in Germania, in Düsseldorf. E Inie, su che essere atteso da essa terra sua, ha affoscicato sul dono dei crie di poesia, che però a Dolomano, poi della morte sua, primidia, su 2 di Bernardo, del suo 1988, e molto a 48 anni, sono Gavino Cano, si sono aperti però la sopra sua, a Dolomano.
Gavino iscria la prosa rivista a Sischiglia e Saberritta e ringrazio a Giovanni Usai che non sa dato l'unica poesia che poco amo de Gavino Lugano e non la legge proprio Rosa Corongio di Assada e c'è uno sonetto ma sa perdonare io ho dell'impa di Pesania quindi su Lucotoreso pago due questioni spero di essere chiara a Saberritta del suo bello terreno sardignolo isparghiala sasalas e l'estra rue e tanto presto lea la suolo e non tabarre se firma sempre rue questa rivista dai voli in polo diffonde proischire chi si stue una berretta che gli dà sconsolo a semigrado che si sente in tuttue Sugali a tutto sgusto de pennarre, salimba sarda de vonne di muso, innanti schisivetta sora d'arda. Cadeante la smeda, ale spiuso, salimba tua originale sarda, chi vi quasi accanto scomparire. Dove sti scomparire, forse si questa poesia è scritta sul 23 marzo del 1981. E come ti potete comprendere già iterando che punti passavo più di 40 anni sul problema della lingua che non vi questione da Bruso già esiste iterando quindi è una poesia che ho e balli in meta in suo senso che oggi sto ancora guerrando per non far morire di questa lingua grazie a Rosa. Abbiamo aumentato il suo primo poeta e andiamo a Tenanti e aumentiamo a Timonte Antoni. Timonte Antoni fu un frate del Giaio mio, babbo del babbo, e fu di nascere di Nussi in suo mese di Natale del 1912, ha sempre fatto su massaio e sallevatore in nulla, un parasofrate Peppino e Giovanni, che fu di nonno. Qui io vado con Giovanna Antonia Branca, toglienda in saggio, ad abito servizos, amantiuso sa poesia dai canto fu di giovane, gli viaggia da improvvisare a scrivere l'assente meta opera a suo familiare, ed è che mancato su 3 di maggio su 2001. Come con la legge tua? Di un tantoni fu di pure un poeta improvvisatore, non fu di da sommando, però improvvisai. E ha lasciato ben scritto che lo tenete conto una pizza Antonietta. Una pizza pure è poetessa, speriamo che campa in meda, però è una femmina che scrive meda, si è tagliata, sa che è la bottega in via Europa, sì, la bottegaia. Questo è il materiale del battesimo, e scrive meda poesia. Questo è un altro sonetto che hai scritto, pensate, un pago per il primo concorso di poesia che hai dedicato a Antonio Andrea Cucca, il suo 1984. Grazie a Giuliano Mureso che hai ideato questo concorso. Antonio ha scritto questo sonetto. Ancora in sa terra d'età mia, mancare da essa abbiamo sotto. Noi venni ancora su minuto dell'essere su quale Antonio Andrea resta del solo sombra sua ia dai suoi die che si era giunto non si vedo più il palco all'otto consetto di sapena e poesia da chi fu più Antonio Andrea Cucca o si fu tranquillo con sa festa che ognuno differente pessala ogni stimato che ti difessala Antonio Andrea ha tancato sa uca e tu sei restato a gialla festa. Questo è un sonetto che hai dedicato vedo che lei ha dedicato sul concorso a Antonio Andrea, ha fatto un sonetto a Antonio Andrea. Una legge un'altra, quella l'ha dedicata a sua mamma, che un'ottava. Un fiore, una osta a sanno, ponzo sopra sa tomba e mamma mia, per mammentare de canto fu via,
sacrificando per mi fare mando, issa mi salvo dai malattia e da ogni pericolo e danno. Potanto sacrificio e amore non si è pagata con un fiore. Tutta dedicata alla poesia a mamma e tutta passiamo a Serre, però che per un aggiunto e passiamo al suo adresse poeta, i nomi che si prende due parole in più, Massimino Usai, che subito, non se la sente dalla legge Risso, la legge Deo, Massimino Usai fu nascito in Russia nel 1928 e che è emigrato in Germania nel 60 e 60 e la passione sua fu di la poesia sacra che ha cresciuto, che si è fortificata nel Sosando. Forse che è dipeso dai suoi vivere lontano, sicuro. Inizia a scrivere con Pedro Mureso. Ha cominciato a scrivere facendo corrispondenza epistolare in rima con Pedro Mureso. E sul 1970 un paratros emigrato a Sardo e Deussi ad organizzare una serata a Düsseldorf in Germania. E in questa occasione vi fu di Pedro Mureso, Punzone, Francesco Mura e Mario Masala. Quindi il merito che ha dato questo poeta che sembra mentende ora, che è Massimino Usai, e che questo che fu atteso dai Saida sua, che fu di me legato a sapere la sua, a suo punto di organizzare una gara poetica dei prestatori in Düsseldorf. Questa serata ha dato un successo meno mano, questa poesia che presentiamo come e Massimo Usai è stata data dai Giudizi Giovanni e di nome Giovanni Usai e come con la legge tutta si intitola Solamento di Massimino. Leggendo la poesia sua ha avuto un nome sofferente, la sua emigrazione la vivida proprio in una maniera secondo caso soprattutto solo di nie ma solamente di nome e lo leggiamo non potevo comprendere in questo verso che scrive mamma Sardegna e dono schiena ogni bene Dio che ha adottato su del rigo tenne sempre ripato de orzo, de trigo, fae e fena e di ogni legumine criato pro il murzo, pro gusto e pro pena ma sa misera fida che m'ha dato pro che la consumare in terra lucena in manos de egoistas e ingratos peus de leones e de lupas a frontelle, muf, fore, abba e nie ancora non si sono soddisfattos, carozzicare si chiede sa pulpas, però sosso gli resta in attie. 22 di dura nostalgia, annos già bindata in quantità, lontano dai sagara terra mia, che custa santa verità, ma da chi passo a s'eternità, tappa a fare sempre compagnia, si lontano sa vita po' distrutto, tanto non t'abbandono un minuto. Proprio dedicato alla questo invece è un sonetto che ha dedicato a Maria Elena Serra. Se hai dentro una musa pena, hai visto bene e augurato, ma so che non penso che serena, casa natura è chi mi lo ha negato. Sa neonata, calù ha zittato, la si è scritta che è Maria Elena. Chi viva la sana di salute piena e appa da un avvenire illuminato. D'ogni ora, d'ogni minuto, ogni momento, sa mano bigliette del suo Signore. Momenti a Maria ad aggiuvato e vita di dia un anno scritto, che esso sole, chiette del cuore, chi lascia il suo terreno illuminato. Bella pena, complimento a Massimino Usai. Come dire, andiamo ad una cantone franca, dai? Mi sta bene. E nel frattempo mi organizzo che sono detto nessuno.
mi rimane abbandonato, è dolore. Grazie. Buonasera. Io sono Franca Burrai, ciao ragazzi. E comunque canto Alleluia, che io ho potuto scrivere in sardo, che la canta Francesca Lai, però io la canto io, si può accontentare. Alleluia, dedicata a tutto questo, e poi dopo queste Amore Unico Amore, che è sempre un brano di Mina, che io ho potuto fare scrivere in sardo. Presumo che tutta persona si sposata e quindi un amore dedicato a Gesù Matteo. E poi Ave Maria, che ha scritto io qualche mese anche, perché è sempre una preghiera interiore, e quindi dedicata a voi e a Gesù. Grazie. Grazie Franca. Tanto come il poeta Bacchisio Pinna, c'è partero di Serenzo. Bacchisio Pinna nasciò in Ussi sul 1860, figlio di Antonio Pinna e di Martina Zurà.
Ziratu. Ci accogliamo 23 anni, nel 1878 con Serra Maria Caterina, di 18 anni, fu figlia di Angelo Serra su maresciallo, medagliato per Bocchidu un bandido. Dunque, scusate, capito di Angelo Serra ed è Scarpa Maria Maddalena. Ed è questa unione continua schioso, il figlio che hanno tagliato, che ha tagliato scritto in poesia. E che hanno essere lamentato il suo spuro, appunto, Ciubacchi Spinna, che voleva di subire nel 1939. No, non ce lo guardo, ma chissà non è mazzo di persone, sono oltre, e della sono oltre. Praticamente ho avuto una famiglia, questo De Pinna, ho avuto una famiglia in tre di poetese, e io lo presentavo tutto, e pure un figlio di Pizza, e comunque questo è Gesù patriarca, non eravamo Pachisio Pinna, questo dato me lo sapevano Deo, non sono. Ma anche su libero che esiste di questa famiglia Pinna, figlio di atto si narra su libero, da cui che no, perché su nepote che qualcuno volutata che lo venere. Quindi questo Pachisio Pinna, Budina Crinossi, sono 60 chimbe, fu di figlio di Antonio Pinna e Martina Ziratto, e se volevo io a 23 anni, sono il somiglio di 188, con Serra Maria Caterina, che ha 18 anni, figlia di Angelo Serra, suo maresciallo, medagliato per pochino un bandito e da Scarpa Maria Maddalena. Da questo unione si nasce un figlio che hanno lasciato scritto di poesia e che hanno essere lamentato il risotto. Giubac Spina morì nel 1939. E come collegio di Giubacchis due sonetti sono Massaio e Pastore. Lumene bello Giuseppe Massaio, più ancora Massaio e Pastore. Resti sos augurios de maio, chi porta si tue un amore, cul si incunza e augusto della ore, pienese de Roma sopranaio, che cincinato su me molto giaio, de cerevas sias provveditore. Caso pastore, cul suo gregges e massaio con travaglios e suones, danno sa vita su diversi in trio, sutta su potenzia ed io. Vivere tutto un anno e minores, con questo tuo mondo ti sorreggere. E finire sorreggere, sorreggano, che è una roba che italianizzata. Questa invece la sopra mia manna, l'ha dedicata a Salvatore Onano, un pastore. Su nome di lui, questo è bello e buono, chi può tornare che è superiore, a te chiamato Salvatore, che renate chi che salvo e ti sei salvo. Pare su nome del suo Redentore, su carne dentro, su mondo schiavo, nome del suo capabile amore, da che morre il prodotto di sclavo. Su chi che salvo da schiavitudine in suo passato, presente e futuro, secondo su che a testa si scrittura. Sopra bisogando in peridura di dare a tutto un posto sicuro, giamente eterna beatitudine. Grazie. Come passiamo sul poeta numero 5, che si avvizza, questo è il suo patriarca e questo si avvizza, Mallena. Accidenta senza. Dunque, devo contenta Maddalena Rina. Maddalena Rina è nata ai nostri in su 1997 ed è morta in su 1977. Coadiuvata con Gio Maria Serra, ad avuto un figlio solo, Giovanna Antoni, nati da in domo dei poetese a Taulino e a Bolo, hanno ispirato a vera sua poetica. De sicuro da composto me scritto, ma nessuno ha rifatto se via una declina, in riporta a suo babbo, a suoi fratelli. No, perché
che è Annalisa, che non legge tue poesie. Grazie a tutti. Quando il casero legge una poesia di Malena Vinna, scritta in su marzo del 1932. In sa tempesta sende a verisbarca navigante, su mare oscuresce tottendona. Ma testare un terribile sorpresa, sa barca in Maria sopravvive. Tendo a recuperare sa fortuna, sa gare n'ha fatto dura offesa. Sa tempesta e continua per presente, non chiede affrontare a sta digiuna, noi stare a sull'ultima desidere, si può sorprendere qualche caso estremo. Con premura la strada in disappello, è pronto domani a suo battello. Il sfida sa tempesta, costruiremo, che primo fatto in tempo a provvidere. Grazie. La seconda poesia di Malena Vinna, intitolata In serra di Sugoro. Vai in buon'ora, caro figlio amato, a difendere sta patria in custora. Fai con coraggio sui soldati, sia fedele sta patria unione. Si siede lontano dai domo ora, sempre da percorso conservare. Difende la costisola in un senato, patria e sa grande l'onore. Ammenta in sa storia di Ameo, chi sei da Italia combattente. Che giurato a suo re onore e a Dio, a babbo e a mamma, appo sempre presente. Commenta a Poitiers di Zumeo, inserrato in Sugoro e in sa mente. Grazie. Grazie Annalisa, mi emozionata. E passiamo a mentare Angelo Vinna. Angelo Vinna, sempre figlio di Max Pinna. Angelo Vinna fu nato in 1891, coioato con Mariangela Serra, all'Apido Topizzo, a 80 anni andai ancora a Caddo per la campagna sua, produrì vino in Sabinza sua in Sarrena, di carattere gioviale e di compagnia. Ha collaborato a programma radiofonico in lingua sarda, leggendo la poesia sua. Tenia da me amico poeta e improvvisatore, tra Saccali pure Antonio Andrea Cucca, e gli ha dedicato poesia. Un sonetto di ringraziamento pure sul deputato Pai Serra, per lo ringraziare di non che l'hai giunta sul fronte di questa guerra. Il suo muro, figlio di atto, ha lasciato un medio scritto, ed è bene da mancare il suo 1985. Ho letto di suo muro due poesie. Sogliata amorosa, questa l'ha dedicata a una signorina, bianca che surizzo in primavera, e che rosa che sboccia d'inverno. Ispalta sotto saula di zera, serenata di aprile su manzano, e su giardinieri fittiano, lì sta vicino a manzano e a sera. Un suo coro ansioso rispetta a sera, per distaccare con propria mano. Da isolato la rosa tecchida e la contempla sogliata amorosa. Nende, tue promesse sta dicciosa, tu sei sul mondo sola e innida, infine te essere si sposa, compagna eletta per un'eterna vita. E questa invece gioia e ricreo, questa l'ha dedicata a sua mamma e a suo padre. S'amore vero lo debbo a babbo mio e a mamma, che in luogo mi ha battito, consolata e sovetto mi ha nutrito, dato ma sempre gioia e ricreo, unita al suo grande amore Deo, m'han fatto mamma, calzato e vestito, preghende suo protettore Bartolomeo, vuoi il suo paradiso promettito.
Ecco, su poeta abbiamo aumentato anche la Vinna e come aumentamos Antoni Vinna, che sempre sul viso, proprio una pizza teatro, tutta una famiglia di poeti. E Antoni Vinna con i nati di Nussi anno 1888 e fu cuioto con Maria Angela De Montis e si fu però tornato a cuiare con Giacomina Cano e ad Appio di Ufficio e bisciato fermo su fronte in Santa Guerra Mondiale del 1920 prendendo due falange e su due spuntiche. De carattere fu di bonario e allegro e un acuto osservatore. Ha descritto più di 100 poesie, ma sa più sono andata male a poi della morte sua in 1969. Come te potete leggere, me la poesia si sono venuti a poi della morte del suo poeta. Non si comprende per quale motivo. Femmina sei virtute, a sapore mio Giacomina Cano. Ancora non mi fu in mente sas bellas horas che ha passato, affetto, core anima m'ha dato, una femmina e virtute se attraente. Sa passione sua, tanto ardente, forse ma prima tempo si impezzato, però fu un amore interessato, de sa busciacca mia solamente. Mi stoccate di scrivere, caro amore, so senza sottos, male mi lavasso. Se ti lascio con dolore. E essa mi ha risposto, coro amato, non sta triste, so io che ti lascio, comunisco che sei spiantato. Amore vero, che l'interesse per uno. E quindi sa sorte su destino. Sa sorte sempre stata este parziale. A chi che rivista este chi favoriti. Me la svolta sa chi opera da male. Sa terra sutta vese di fiori. A sa sorte non va dare mente. Quando si spera tenere sa lontana. Ai gusti in testi differenti lo visitano, si non la chiamano. In questo anno niente di contrario, siamo già in sovrappiù cammino, ma come contrastare è necessario, che non comprendo il testo del suo destino. Sul fatto è tanto giusto e naturale, si fa destino non piada peccato, pur il tesomine opera da male, è nel suo destino incamminato. Se uno destinato essere di occhire, s'assassino prolegge essere condannato. E sa vita la deve finire, in una cella che essere destinato. Tanto questo sono due innocentes, se suo destino che ha comandato, mi rispiega il dottore e competentes. Se stessa sorte, o umile incolpato. E questo è un trullo di filosofia. Abbiamo lamentato Antonio Vinnapuro, su 7, poi passiamo a 8, e Gian Antoni Serra. Gian Antoni Serra è su Vizzo, fu di su Vizzo, di Mallena, quindi è su Endero, del suo patriarca Pacchizio. Gian Antonio Serra se la via il chimo che nasce su 1939, che fu figlio del Mallena Serra, Mallena Pinna, dai Pizzino ad assistere e poi partecipato a Chenasa Poeticas in Famiglia, una curissata, essendo una famiglia di poeti, quindi non mi sono mai sempre poete, uno dei fuori, qualcuno di ogni luogo. E fu diplomato istituto agrario, fu un insegnante e poi tecnico del centro di sviluppo del 7 passi. Fu ricogliato con Lucia Ventura, due adatti d'ufficio, dell'autore di poesia pubblicata per segnalare appunto
stesso. A Ticca Ticcu, che l'ha dedicata a Savontana de Meso e Monte, fu già a Ticca Ticcu già dai danni, lontano. Adesso sì che è tutto. O acqua cristallina, chi valente dai sarocca sesa Ticca Ticcu, in duro cantaretto fatta a picco. Da calchi pastoretti sopra il sende, chi piano piano se manchende. La sende sa pastura tutto il sicco, in suo giardino poi qualche sticco, chi fruetta sa nuovi protende. E ste perdendo sa forza con sa vita, ma pruitte, nada, pruitte non ha pensato, dedica andare a sottera comprida, torna bene ancora, è belle nuovo. Fammi comprendere che su richieste criato anda dinanzi un sapore nuovo. Bello sapore. Leggiamo Sattera, Incanto e Somanzano. Questa l'ha dedicata a una vicina. Bianca che giudizio in primavera e che rosa schipoccia in verano. Se tu è bella, Incanto e Somanzano, quando de lungo e s'ammanta s'aera. De continuo t'ammiro con manera, che sono spinto a ti stringere sa mano, prodinare con coro forte e sano, che ti stimo con s'anima sincera. Non vado in chelo di stella lucente, che a ti è fiore profumato, che splende se de vulgores immortales, dai de lontano fugni son males, s'animo denese sempre immacolato, pare se diversa dai Sattera sente. Ve la dedica di amore. E se la recomo di un'altra cantone di Gianna, e che mi dice Gianna? È cantata? E ne fai uno, lui. Allora, questa canzone è una traduzione in sardo di Magna do Carnaval, che è una canzone brasiliana che parla di un giorno di festa, insomma, è una stile bossa nova, una variante del jazz che si usava in Sud America, per il quale ci sono state anche molte proteste per l'utilizzo di questa musica, però in realtà era una cosa che nasceva molto tra i giovani in quel periodo, perché diciamo, parlava di temi semplici, no? Era un po' come le poesie in sardo, ecco, una cantante però, quindi di fatti avvenuti, cose semplici, quindi per questo mi è venuto in mente che era una cultura molto affine alla nostra e quindi ho provato a tradurla in sardo, quindi Manzana do Carasecare.
seguimos a... Sì, dobbiamo accappare di presentare di Ioanne di Ida e di Santine di Rudas. Di Ioanne di Ida è un poeta, tutto questo poeta è dentro un libro lui era bene importante che hanno fatto sinora da Subornaso sì, che mi l'ha pure attito così, un momento c'è un libro in cui bisogna molto sul poeta di Ossi, che bisogna sapere il suo passato, da Antonio Andrea a Maria Buchina, a Carina Bocco e a altri poeti, e però questo non è, questo lo piccoletto un po' caso a Marcello, perché per noi, pure poi sia per noi, è stato parlato chi e io sono poco da San Pizzo. E quest'uomo ha avuto una bella biografia che vi racconto. Esatto. Mario, proviamo un corso, quando vai in poesia. Augusto. Come la sa, non mi ti avvicina. Tanto giorni di video fu di nostri su primo di prearso del suo 1997. Dai Antonio, Linda e Maria Pagliacano, tutto tuoso di Ussi. Fu di contadino, la Ramos, tutta Cantavina, ha fatto su massa contadino. Fate il massaio, una Ramos, pianta trigo a mezzadria. E io pure un fruttetto in questa località del Rio Vizzino. Durante questa prima guerra mondiale, quando è tornato, da battita Ossi uno dalle di trigo, un ramo di una quantità di ramo di trigo particolare. A quanto pare questo ramo di trigo in Ossi l'hanno impreato meda, capite avviso fruttaia meda, rendia meda, a suo punto l'hanno pesato su trigo di Ioanne di Vita. E io ho avuto la passione manna con questa poesia e ha lasciato a suo familiare meta pagina di poesia e di questo sono meta contento e orgoglioso e morì di Ossi sulle cassette di Rio del 1980 e la poesia di Giovanni Dider non la legge fu su solo di Tiapepina che non vedi alla leggere. Un applauso. Per Marcello non sarà serio. Buonasera a tutti. Grazie. Twitter. Tanto cominciamo. Aspetta che non ti intendo. Emozionata, perché te lo applauso? Perché mi sarà penso solo a leggere. Bene? Pronti? Manda su sole raggios infogados e orrido e sull'uovo e desolato. Poi chi tutta notte ha pascolato e tranquillo sarmento meriende e drommi su pastore sogniente pasculo spirites e mazzones anzados. Più lontano e sicco e delle osta una distesa e trigo sterminata o emessa cusa fronte suerata su messaggio e canta tuttavia. Che messa samanata rierie fa che mannugioso a belle affari. Non l'imposta su caldo asibondante, su suore le fa la coppioso, che su cantare arruvido e noioso, de gudu petulante e trepotrese. Quando su trigo meta a fine mese, paga sammasso un denaro contante. Canta sonora sa trebbiatrice, con su motto costante a sa sicura, e stu inno a sa vera natura, vero tributo
tutto e su suore umano, e si signa ad ognuno, alza sa mano, e a Dio su ringrazia felice. Canto sesti su zero e bruno velo, che sa d'ogni trivaglio, ogni rumore. Solo canta lontano su pastore, pasculente sarmento ispraminato, e drommi su messaggio recreato, contente sa si stella sti su pelo. Sa notte dotta mantata e oscura, be si saluta, sa luna velata e da paghe. In pianuras buscos e nuragues, in collinas pinnetas abdes e ríos, quizás fadas con dulces niños cullana e dormi d'ogni creatura. Grazie. Qui c'è un'altra poesia vostra mamma che ha fatto il suo 72. Con pena, sacrificio e tormentos, se si stata e se spezza, mamma mia, felice con sos tuos patimentos. Mudentes a tristura en alegría, in horas tristas e tempus mischino, riende in faccia ad ogni tribuia. Orgogliosa e amante e su bambino, che in brazos tuos tenisti serrato, nutrende d'esame dai su seno. De mamma benigna deo stato, soggetto de tormento e de amore, e mas costante a vivere insensato, su battimento d'ol, su dolore, s'orgoglio pindastento e melubreo, e ti sopra sa vita del fridore, cattive compensare non poteo. Grazie, perché lo sa leggere la poesia di Stefano Vita. E come ammettiamo sull'ultimo poeta de Sodeghe, Tiusantine de Rudas, sicuro futuro poeta Sesu, così nasce di subire negli entri e ha dedicato mezza parte della vita sua a terra che veniva da Santa Vittoria, in cui ha piantato Savi Pinza, Savatelle, produendo il vino buono che ancora oggi lo produce su Fizzo, Nino. Questa poesia improvvisa pure, improvvisatore e crea da tavolino. Fra tutto il movimento che ha fatto Chiosantine, in mezzo a concorso che spicuni in Sardegna di poesia, è distinto e è stato premiato in un concorso pensato a livello nazionale di poesia il 1991 a Roma. I due presentato personalmente con ricevere il suo premio dedicata a sa terra sua, infatti l'ha intitolata all'isola in italiano, ti sentite lei che bene Maria comunque si avvisa non la leggere, questa poesia, un applauso. Ecco, il concorso che ha vinto di Roma si intitola Un'oiada a Sardegna. Un'oiada a Sardegna, non la Buonasera a tutti, io non sono abituata a scusate quello che è. In genere mia sorella. Probabilmente. No. Probabilmente. Non da prendere. Probabilmente. Babbo, un eterno dato a Dio, samuzzere su figlio dall'assato, che ad ogni essere umano è destinato o dar diritto a giambare nel rio. Ma mentre sa caldana desistio, canto, travagliatore è sempre stato.
ma non mi pare che sia tramontato, che mi pare ancora di servire. Quando treutto osa valche impugnata in mano di Saturno con Sarato, il suo campo lo tende a repentaglio. È paziente sta crudele annata, più di una volta ad affrontato. Moselle ma costante sul travaglio. Questo è Moda in onore di Raimundo Vidas. Moda in onore di Raimundo Vidas. De Sant'Andrea, Busso 29, Lugetto Secchimbe Boamento. Chi da noi sa più attento che sta parito sa musa un eroe. E lamentamos a die de ore, ma certamente non dimenticamos. E a die de ore lamentamos che non dimenticamos certamente. Bell'udetiso, profondo, attraente a chi mandarnos in gala di mondo, o chi mandarnos in gala di mondo. Bell'udetiso, attraente e profondo. Ha cominciato a svedere annos, ad affrontare il poeta mannos, so verso che le scia andai Lucca. Sa prima gara l'ha fatta con Lucca, in ossi de sa festa esattantoni. Quando Moretti, Movello e Tucconi l'hanno descritto che musa genuina, con nighile, con piglia e con farina, a disagare esistersi do basso. Sa lotta manna l'ha fatta con Sasso, che li queria tancare sa gianna. Fu con parole Sasso, lotta manna. L'ha attaccato di modo a canini, ma superare non per resessito. E da chi sono entrato su ballo, questo intervento sul maresciallo, può fare cambiare l'argomento. O si può discuterne tutto intento, però a Raimundo andato elogio. Sa galla smega ha fatto un soggio, con Mura, con De Martisi e Budroni, con Giaga Vino e con Piretta Antoni. Ha cantato so verso de continui con Piretta Antoni e Giaga Vino. Cantaia non pare sono modernoso, poi è stato arrivato a sonnovelloso, a Zizi, a Mazzale e a Pazzola, ai soppuru che si ha fatto in scuola, dell'esempio un esatto risultato. Son moda questo santo ha cantato e sul restato so perenne so bantos. Son moda ha cantato questo santo con vero stile e con modo preciso. Tedessi discutendo in paradiso e li speravano di Zeubioso su 78 a dato adioso su 21 de maggio a tarda sera. Ma che picata sa va mai sa era e li vuole narre Bolubro de Sant'Andrea su 29. Grazie. Abbiamo aspettato a tutti che poeti a Cannoburu e ringrazio tutti i parenti che sono venuti per la legge la poesia di solo, sono più che sono venuti della Montevi la legge noi. Come vamos a un momento musicale, però che è pure una mezz'oretta di gara poetica improvvisata, di trezze appassionata, due fondenulvi e uno di Sant'Andrea Primus, però questa ringrazia che vi gusto di Nulvi, che è molto sodratore, fu un amico me, questo tuo poeta, se non se l'hanno sentita da chiedere, quindi noi abbiamo usato questa mezz'ora che devia essere di sagara improvvisata. Però tanto una cosa delante questo poeta che non sa la legge sa poesia. Però prima, devo cantare con la prima. Una pausa musicale con Bruno e Lucia e poi seguiamo questa poesia. Allora voglio dire due parole di questa scrittrice della canzone che presentiamo, I colori della vita. Allora, questa donna è una grande scrittrice, si chiama Paola Scano, è morta un paio d'anni fa e io sono onorata di avergli dedicato questa canzone e quando abbiamo finito l'arrangiamento di questa canzone l'hanno presa i nostri cori a Tempio e i Gabriel che la fanno in gallurese. Noi, cioè non io, ma Maria Teresa ha preso il nostro disco e l'ha messo dentro la bara e il figlio, un famoso avvocato di Tempio, è stato molto onorato e è venuto a ringraziarci. Lei si chiama Paola Scano ed è una grande scrittrice.
trilogia e a Bruno lo he escuchato da voi per tarlo, come andamos adelante questa poesia che è da presentare Rosa, però prima usiamo a Alberto Pinna, andando a Peralma, che se una voce di questa famiglia Pinna, ma pure sul libro, che libro, che lo vede, lo date a voi. Buonasera, mi scuso con voi, sarò brevissimo, mi scuso innanzitutto perché parlo in italiano, dopo cantautori e cantautrici che sono bravissimi, sono un po' una nota stonata della serata, mi scuserete. Volevo solo dirvi che il tempo passa per tutti, io sarei più giovane, o quasi, dei nipoti di Bachisio Pinna. Siamo rimasti 4 nipoti e qualche pronipote. Però a me che vivo la piccola Rossi, io non ho dimenticato il focolare intorno al quale mio nonno non l'ho conosciuto, ma tutti gli altri fratelli la sera si riunivano e come in un rito improvvisavano le poesie. Era una tradizione orale, prevalentemente con tutta la cultura della Sardegna, e quindi non è mai stato trascritto nulla o quasi. Soltanto qualcuno poi alla fine ci ha pensato. Mio padre, Giovanni Andrea, che fra l'altro è stato per qualche anno direttore didattico qua a Bossi, in vecchiaia ha raccolto quello che ha potuto. Molte poesie erano andate disperse e le ha raccolte lui, che in vita sua non ha mai scritto una poesia. I miei ricordi adesso sono tanti, gli orsi si perdono nei tempi, però mi fa piacere ogni tanto venire e vedere delle facce che tutto sommato sono familiari. Vi ringrazio molto e grazie ancora, buon pubblico. E di aggiungere che questo libro che hanno fatto non è che l'hanno fatto non l'ha cantato sì loro, questo libro, l'hanno fatto solo per restare dentro questo libro, l'hanno dato a familiare, parenti, a amici della piccolissima del primo caso, l'ha portato e mi l'ha dato proprio libro, un po' che sono esistito a presentare questo sero. E denaro però sa poesia che ad Appido, sa famiglia di Alberto, sa poesia che ad Appido fu scritta, la si crea come si fa italiana, e quindi uno del Vagliumano l'ha fatto Clara Farina, che l'ha data tutto si chiamava, poi rapporto è scritta, e quindi questo dobbiamo denunare che è il merito pure a Clara Farina. Va bene, grazie. Como che ho voluto ricordare i poetas di Antonio il nome cominciano a sedere i poetas presenti e quindi siete Calvino Arca e Godrogianos. Un applauso a Calvino che sarà i figli di sempre e a lui dove sempre piacere di ascoltare il strabalo suo. Saluto a tutti. Grazie. Io sempre ringrazio alla Simbolo che ha fatto questa serata. Venimos, io ero un piacere sempre. E in particolare a Mariello. Mariello che si è interessato proprio di aumentare il poeta, paesano suo. Dai che sono passato, dai che ho canto, non lo sapevo con noi. La penteso per uno di Antone Monte, uso a penteso una registrazione sul cellulare di una poesia che aveva posto con una valente, lo usare subito, che ha penteso, l'altro o no. Ed io mi sono dedicato a fatto, a sparo sott'acqua, però allo aumentare, no? Insomma, non aumentare le sue di sopra, ma a dare un avanti, un vento, e gai. A mentende, dai che dovete lo stesso.
alla Simbolo, torna ad aumentare, da che poetas de saída ou senza, non fu sente poter olvidare, anzi, e aggrandendo sua grandezza, non totue lo scuola da cantare, tantos poetas che in savana e stessa, de commentados su un santo passato, pro sosteu e a casa da bravo. E penso sempre, serei contento, che pare che lo senta in dovere, questi poetas che sono in ammento, che un impegno pare che la pere, se non si ascoltano da suo firmamento, penso che rispetto a piacere, questa sottava fatta una maniera d'essere di suffragio e preghiera. Sì, è vero, non lo sconoscia, fin nascido sono in tempi differenti, ma non sono restato assente, torrinove sa presenza mia, prosos mastros de vera poesia, apreciados da sossesa gente, pro gustos fizos que dentro in coro, e a mentino, e a iso sonoro. Si seces como esos altos quelos, afacadeus o a Nostra Signora, coronados da cándidos evangelos, cantate torna e mie ancora, sa poesia antiga che na velos, allegrende che a celeste dimora, cuda musa da voi preferita, come te cantezzi, sente in vita. E Maria, los alimentados, e le aguas, e l'acqua st'impigno, vida sempre sos visos coronados, e de loda sempre desia digno, que in olvido los abrasados, maremonidos entre gusti scrigno, de poesias que dan valore in tempus justi e in benidore. Grazie. Come si chiama Pierino De Villa, sempre di controllare. Buonasera a tutti. Abbiamo fatto un'ottava gaia per aumentare un poeta lo stesso e non solo sono pezzo. Sono stati poetas, aumentamos e sapere affittare in vita stessa. Più da te che non fessa che noi poetas e come ringraziamo. Da io siamo i sardini stessi e noi di isso siamo da cogliamo. Nessun volta non si da restare, ma pezzo e non, ma disse le pantate. Poi abbiamo fatto un'altra gaia, Rosa Luna, che mi è passata a vedere piedi. Sa luna illumina la notte oscura e la notte diviene di mistero. Subito questa notte non pare vero che resta se cantate se natura. Dai pagosani sono beneficati, perché ne ha energia e vita, ma alcuna di sapresi mi è vita, ora da pesa in terra sconsolata. Sono saporoso fa che ti innamorare. Chi vale di conissa, chi paese, esamore costruito, già tutte libere, e che bucciolo e rosa di sbocciare, che una stella considerata saluna, ma che brilla che a essa ben a manco. E come Maria Nardude Rossi. Prego Maria. Brava Maria. Scusate. Come torna un dolore di sei Cesare. Buonasera a tutti. Buonasera. S'asunda desumare mi fa che cullare, mi fa che ninnare, mi fa che riposare e sognare, a pensare e volare, lontano, finza tirare la mano, una tela vuol disegnare e colorare, su mare, luide e brillare,
dai Zanzurru a Badurchese, Comentes turchese, su celeste, una pena de rena de mare, bettare, andare a dainanti e disegnare sa natura. Questo dipinto del colore, mondo e pianta de viole, ma voi queste susone, alto e sughetto, sa femmina in fianco, giugene su velo, una bacchighetta in mezzo a su mare e Dio Maria l'altro ha finito di disegnare e poi posettiamo la pizza della scultare. Grazie Maria. Gabino Mura, sempre di Ossi. Questa poesia è dedicata a Santa Margherita, ma è lei a Camera di Nosi Campagna. Questa campagna di Nosi bada una righetta e fasciata, che a Santa Margherita è dedicata. Sono stesso alla Marissa, mela devozione, cara della sua protezione e protezione. Occano di Marino una solenne festeggiata, che ha venuto da Santa pregata e chiamata. Siamo sempre appetenti e perenni dell'idea a noi preghiere. Come non resta da augurare, della passata in buona compagnia e allegria, e a te che sei sul celeste paradiso, ti mandiamo un glorioso, odioso e sorriso. Grazie Gabino. E come Franca Antocche De Castelli, giusto? Deseuri, quella no, torna pure che ti sei dimenticato. Prego. Grazie. Per me è un onore avere noi qui questa poesia si intende in Isarrugas in Dognalogo. Costringo mio marito ad accompagnarmi, benché non capisca una parola di sardo. Poi te castellaio, e quindi per me quindi è un onore venire noi. Una dica non ci appessi cruzate, ma andate a ossi in mezzo dei poetas urbanos della Sardegna. Poi che noi veramente devo intendere un mega questa poesia, mega. E ringrazio Mariello che torna a noi, non mi ci come che da buonotto, però siamo arrivati a noi. E tanto, questa poesia è mega elementare. Banto a Sagrava Mannarissa assorbesce ci siada, un bella compagnia della storia mesania, a tutto s'addiva sciada e a merizzi gogliada, e senza sbagliai, in cali volta si incitrai. E mammai possa freddo, con amore d'aspettata, frandigata che su nenniri appostava sul teletto. Un vanno di lino bianco, caglientavo di saporredda, istitterda samonata e mugliata con amore. Con suo latte bianco e grasso, dei spippius nutrimento, casuetto sfussicao, de suo grande battimento, si mingioni che linna eccia, e ponoso creatura non posso bambini non balliada, ma po' consolazioni, a suiri rosigionata, in tutta sta vita sua. Issa, tanti bambini e paguani,
due sciputas con sali, mesudassa e vinuniello, chi survina da che meigina, e a su notti, ponosi ormiti, si cantata canzonetta, e impari a sa gravitella in su bascio, in su cagliente, cascurtata, seu sicura, e in sereno si ormiata, poi scapolli de margiani, con sa brentirella prena, e sa ghianna assicurata, e cantata canzonetta. A duro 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 duetta, setti erbeise una gionetta, e un mascomando galante, passa e vinci su palli vaina. A duro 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 duetta. Che quindi mi spiega se tu prendere le tramuto. Roberto Vieti. Prego. Buonasera. Come ti scrivete io ho fatto su mastrolinna, però mica ho fino a scarti di soddisfazione un po'. Però non hanno le scrivere questo problema, non sono in Sardegna, comunque la lista di attesa in sanità, no? Sono a regione, si sono impegnati, infatti se tu conosci un onorevole, lui il cara che gli va a indicare la lista, no? Quindi che cosa la fa a te? Niente, io avevo un'allergia ai polline e prenotavo la visita appunto chi mi hanno fatto puntuale, scusate io sono a la visita specialistica, sì, ma infatti i cumberi devo così fa tutto, no? Voi dovete esaminare e prenotare una decina di visita specialistica sul baghetto, tanto con la baghetta di gara. In frattempo sta cacchio problema, va bene, era tutto, quindi e lei si tagliano il tempo. Se non che canno si specialista, ma che sa visita, poi a un certo punto mi dice che lavoro fare? Io faccio il falegname, non si trovano più artigiani. Comunque la posso chiamare se ho bisogno, ma ci mancherebbe. Ma eccola una vita e mi deve. Guardi, ho necessità, abbiamo fatto un bagno nuovo, siamo senza porta, ci serve urgentemente una porta. Non c'è problema. Chiami al cupolo, questo ufficio. Come? Deve prenotare, pensare com'è. E minimo ci vogliono 4 anni. Come 4 anni per un bagno? E come ti dà a 4 anni? Che bagno? Come? 2 minuti? Aspetta, 4 anni, però sbagliato. Sbagliato. Non aspetta 4 anni, che negli anni si fa. Va bene, comunque, che è la gusto? Porta, scacchi cose buone, ma sta arrivata una lettera adesso si dai sul regime del governo italiano insomma me la battivo questa femmina che mamma apposta e boscotto su conto, va bene. Sattera a dire mi sono a Sagliana a Berto chieste sa ragazza nene e qui Italia mica ha mannato il custo e su acqua che era firmato e devo gli rispondo un mese incazzato e scrive che io non mi ha cattato ma essa mi mira che sa passato tutta la niente di cara questa risposta sa tua domanda è fatta a tarde che devo in ore e Napoli sa parte che sa cartella di esattoria a Napoli io pure sa parte mia dunque spasseggia dentro se no che lei ha sa cartella e abbassa sa ore a questa comune non so io, appo pensato, una firma sul foglio e che sa cartella esattoriale mi si entro in doma la pompiata. La lei in mano sa busta, fea, ma non avvero il misetto in cadrega. Avverto smacco che intanto è pazienza e non lo una sentenza. Ma che
pagato di tutto, multa, sanzione, interessos, contravenciones, tassas que manco tenía en mente que na piedade de los contribuyentes. E pur no es poi pagato iscritas a multas que Deo creía haber escritas e que na gusto in definitiva residuo de IRPEF para schinifa. Proprio a tirare salvaggio nel seguito, ma sa finanza la tiene chi meglio. A Paduene ed enne di attento insulti in maniera per saccertamento. Chi mi contesta che il 78 non hai pagato su bullo e sapore. E che vai a pensato mai che mi piace che non le rai? Ma sono scongruoso a osservare sul mezzo di conto che fino a spagare. Fino a spessenne a caratterizzazione, ma non va troppo interesse o dedilazione. O forse si vuole fare il recurso, ma meglio non credo sia così. Non mi assolvere come da barabba, ma sai cosa busta. La Marche di Sata. Grazie. Questa storia me la come una pausa musicale? Lucia? La vuoi leggere? Sì. Tanto Lucia e poi una pausa musicale con Franca. Allora, buonasera a tutti di nuovo e ringrazio anch'io Mario per questa bella serata. Ogni tanto ci sentiamo per telefono, ma è poco, troppo poco. Allora, io non sono un poeta, però mi piace scrivere e tutte le mie poesie sono tutti fatti veri, come questo. Allora, io parlo dell'Alzheimer. Sezzeti vuol dire sieti. E dai meta che ti chiedo preguntare. È vero, sul tempo sei scolato, tu è che a me imbezzato. Non credas che non intenda oida, sorrisetto tuo navigato. In virtù di sesi in agheras lontana, in trono nue bianca e oculana. Su delirio ha sposto infatto, pascolande uno che nubiato. Scusate, ma con questo non vedo bene. Allora. Passenziosa Enzo a ti carignare, e locuno ti lascio sognare, perto in un mondo che non posso entrare. A sera, quando è ora di minare, a te rapacche, a te un viaggio irreale. Piscande, zese, prender de donare, a perisar manos, nude tenese, ma io uisco i tini che di ardonare. La sennata mi indacca una regione, commente una creatura in preione, e a passulenu, l'ultima passizzata. Lasso in fora solo di astore, e nucor de zagaras in frore, miro saluchente luna, invocando il pipiniter di fortuna. Unito nuis, isetamos a resquida noa, e si chire imparatie, a terradizos ardies, coro meo. Amore unico, amore. Grazie. Cano es que yo te quiero, yo ves.
Cantar voltas dilampato, a non l'acqua lo negare, e a mi tocchi di che io vede. S'amore di te stue, anaramino, capi credo. Senza mi discostare dai gusto, chieste comunque amore, su un po' satero. Grazie. Grazie. Ave Maria. Mamma
anno proseguimos con sei poetas nostros e convido a recitare a Carmelo Caria. No, anda bene. Allora, questa sera ho letto due poesie di amore, come te, questo manos poetas sana non hanno scritto meda bellas. Devo pure scrivo meda poesie di amore. Sapete, per me è un mondo che non mi stracco di scoprire e mi piace la cantare in poesia sperando di fare cosa bella e gradita. Dunque andiamo in alto. Sa prima, chiamami, tutte le volte che hai bisogno di me. Gai, ma sa fare comprendere che sono importante per te. Kirka, tutte le volte che vuoi. Gai può essere sicuro di essere potente, sa rocca di salvezza. Nara, tutte le volte che chiedi, Gai, sei sicuro di essere suo consigliere preferito. Fa che ti amare dai miei, in modo che tu sia sicura che hai a essere sempre su fiore più bello del suo cuore mio. La seconda è intitolata Non ti smenticare di mi pensare. Tu che sei sempre in saconca mia, chi piena de buonos pensamentos salonga die mia de trivaglio, chi mi fa che si inventare progettos mai immaginados pro alteras femminas. Tu che agghias continuamente su desiderio che ha potete. Tu, femmina allegramante dessa vita, tu femmina dessa vita mea, non smenticare di mi pensare. Poi te sei invidioso di come te tratta sconsate la gente, poi te sei geloso de sos pensamentos tuos remunidos, e cherzo che custo siano attrividos comente i pius de sus mios. Grazie Carmelo. Dunque, come convido a recitare a Lucia Pinna, chi non legge dai poesia sa disturbato. Commentare su poi. Commentare su poi Tammanno l'amico Meta che soprattutto di uno più santine, la di più tu trete poesia un po' più santine, ne leggio una, sapete che mia era mia, a più santine. Accoli dai nuovo a passeggiare, con mente savia e con altro smanno, che dimove un pese, brazos e manos, e cusidea, se pronto a volare. Pottas in luna de non tornare, che candono giudisti piloccanos, e da Escalaluia a Sospianos rima bellas midorrese a cantare. E a Santa Itoria e Sarocca si dà posto in fronte manusanta, a Isa Zulu che mamma ti invoca. E si retirasa oe a era fina, noi pomeritu de lusa bianca, ma vo gregadoria de santine. Grazie Lucia. Convido a recitare a Marcella Bandino. Prego Marcella. Nos ha raggiunto dai Ziniscola.
Buonasera a tutti e ben a tutti. Come da sempre Mariello ha detto una bella idea di puntuare sia sus poetas che veramente meritano senso, sia sorvezza e onore al merito sono novo. Di conseguenza, aziendato tutto voi, si è pensato a un'altra cosa. Siccome si sta avvicinando sul 25 di novembre, che purtroppo aumenta la morte sul femminicidio, ho pensato di dedicare questa poesia purtroppo a questa persona molto fortunata. Femminicidio. Semmina è un umore profumato, dai armonia a zutto e calore, che in delicatezza che retesse strattato, che dona sua vita sua pro amore. È una mamma che merita rispetto, dai a suo mondo una nuova generazione. È una mujer non solo proletto, importante per sua vita in comune. Creata da Deo senza pinzello, di aspetto bello, gravoso e galano. Come diventata petta e masello, ne ho chienuna un manzano. Prima amata e rispettata, convinta che tiene protezione, poi violata, punita e oltraggiata, a fianco tene sacuzzino in azione. Custos omine son sene valore, sul veleno gli si scurre in venasa. Son bestia, schene, pudore e onore, uchienza femmina senza pena. Troppo emmina son violentatasa, per una causa motivata, castigata sin domo e serratasa, pro una causa, pro una gelosia ossessionata. Grazie Marcella, ho raccontato un argomento che veramente diventando un disaccatto, una cosa che non comprendo di te da una sosoma di sei femmina, francamente. Non lo impedire manco essere umano. No. Convido a recitare a Giovanni Tedde. Prego Giovanni. Grazie. Buonasera a tutti e bene a tutti. Stasera siamo venuti per commentare sul che può essere successo e a me mi pica in conca appunto devo commentare con un titolo di Cucovera che si narra su voi e si affrontava nuova. Perché si affrontava nuova, perché per esempio su Fiore Mundo Vira si aveva ammentato questa fontana del suo paradiso, in Pica Nuova Portaleone. Mamma da esempio infatti mi ha passato in questa fontana del suo paradiso, in cui sui pigiolini più e preciso sono tra i innocenti a pomirare. E per suo paradiso ha dato tanta rima poetica su poeta di Canova. Secondo me questa fontana di Ossi ha da ispirare tanta mente eccezionale a chi che sono pizzata. E però devo andare dimenticato mai uno. Minoreggio a Ossi Picaia, con Giaia e con Tia posto in cova. Mendolas, Roccamannas e Olia, primo evicare a sa fontana nuova. Con sappa cristallina che ispirato a Vainossi Massaia sue poetas, mastro de muro, de arte perfettas e poetica de domo con agrado. Fontana cristallina, diamantes, vidua vessente, con notte icurosa e baianas anticas, ricas rosas que tenían en su coro palpitante, e in santico, tumbas de gigantes con domos de llamas tenebrosas, cando passavo, frimaia in e pensaia e che può fare a sie. Cussappa, che gigante si ad atteso, gigantes, dessa rima in poesia, in tempo nostro a frate Muresu e innanti somanno Antonio Andrea. Sa che caso Romea abito in via e chiarena Bochetto ad il teso
e lascia cantante in salla ottava rima, chi vinza silicona attento e tima, ti usa l'appiu e Pedrighetto e Monte, sono ancora che ferro e buona in tinna, e innanti su fatte bacchi spinna, tenia musa e cristallina fonte, de Ibbia, serra e rudas, su orizzonte che secolare seliche scolrinna, postos in su parnaso, a stima vera, e ore, die Peppino Tonera. Saluto con amore e con aggrado in stima vera por sarte simbreo. Buonasera, sono seso popolare e spero che il gratto su recreo posappo in questo verso regalato e calicum capo immenticare ne perdone su mio poetare. Intro e coro s'avventuava a parlare. Grazie. Grazie Giovanni. Come continuo a recitare Isangela da Sole. E arrivi dai Buonasera a tutti. Vabbè, Forza a tutti. buonasera a tutti. Più vicina così? Ok. Allora, ringraziamo sempre l'associazione Via Lasimbolo che organizza queste serate di grande interesse culturale, perché secondo me sarà la poesia che tramanderà la nostra lingua in futuro, anche adesso con il fatto che siamo stati civilizzati dobbiamo parlare in italiano e in inglese, e quindi secondo me sarà proprio la poesia autrice di questa eredità linguistica per noi sardi. Allora, io ho scritto questa poesia leggera per una persona che di origini umili, che adesso, avendo una laurea e dei vestiti molto costosi addosso, ha poco rispetto delle persone che lavorano e quindi pretende che a volte che si apra anche la porta. E quindi ho detto ai colleghi che hanno subito, diciamo, questa imposizione: da Zicara, iscanzate Zaianna Zaburana, a litorrari in tino su Piervedu, non li ruga una creta e alidu, sopra le sospedes che trambullana. E poi gli ho dedicato un sonetto. Da Zicara, a vaidare torre Zaburana, chi nascita non è nobilesa, mancari da esa vita la pretesa, ne iucata che sa pasavutana. Non t'amorre del certo de sarana, ma povera e desentito e gentilesa, mancante e stesamiento ricchesa, e anneosa si mostra che l'utrana. I tegro morenanus a cussenzia, desavemina che tesse parlarano, e asatile di pone su marrano, cadanna che esisiete esistenzia, lo scusizzo che sappi per mano, all'albo la penite e che imprudenzia. Poi, è sempre molto ironico, non è una frecciata male. Poi ho scritto questa poesia per una bambina che è nata in primavera e hanno chiamato Flora come la nonna che non c'è più e che aveva adottato suo papà. Vedevi Aurora, in una dede gozo, che hanno sul primo lucore, noi ha mostrato gausa, cara su sole, e a galabera di cantene su spuzzone, se lompi per verano che s'aurora, alliriato da zenaschita e l'ora. Sempre schisamuta del nostro Signore, salute tricu che siente bonauda, a manera che tu ebrora, che pandera svierte di amore testimonza. Chi s'agraria si larasa, capizzicana e alligrano sul chile de babbo e mamma, ziestu ed ora, de galana del tutte, se isameno giardino de manetta silvana, che solo proteine entri su coro, canta del dramata. Non ti smettisci mai. Grazie Isangela. Come ho compito a recitare a Giuseppe Cubetto. Ok. Ma che cosa Giuseppe Cubetto? Hanno finito tutte poete,
poetese. Sì. Gianna Melas alla chitarra. Gianna Melas, Franca Murrai, De Caltini e Gianna Melas hanno cantato primo che sono stato Lucia, che avete devono andare a un altro, praticamente ora è peste su ammentano a Tatiana che è mancata, una vicina giorno che è mancata a San Nicolato e ora l'ammenta adesso primo mio e infatti non manca già il massimo e poi l'hanno visto andare pure in Italia da voi Peppino non la legge la poesia magari un'improvvisata di questo poeta ma ammento che è una curiosità si non soffende un braccino però le più santine che la era curato Saina il casero da qui in fotografia mi viene da conto a chi è Matusaina curato un'offerta da te una conquista tutto sommale lo sappa d'invista e viva solo che disimperare sa mezzodie che vita sognato che succeda fatale orrenda e trista e lì ne che Deus ogni provvista fino a contare su peccato e se in caso si voglio a cacchivizzo ovvero che si voglio a cacchivizza posazione brutale e inumana su diesia che sai in appassizzo a pranzo moappa al mesetto e lentizza su di fatto un risone sa campana in segnale drittura e angustia cosa aumentare de saina mia So cammine
Allora, adesso canto una canzone che diciamo congiunge tutti i miei stili e il mio modo di essere, perché è una canzone che la musica un po' ricorda il sassarese, però è anche un po' gitana, visto che ho vissuto in Spagna, e poi però è scritta in sardo. E questa è una canzone dedicata alla mia migliore amica. Si intitola A Tigra, perché la mia migliore amica è il mio gatto. Meglio gli animali, a me non ti tradiscono mai. Ah
Viene poi il complimento a Gianna, mi spanta da me come se una carena, grazie per delicata, questo mi dà che questa poesia, dato che siamo ammentando di questi poetas que son píos, la proposta non è vago, la proposta proprio con lei sono accusato, diventando l'anno, e che sono parlato di seconda base nostra, del babbo e del nonno Lagai, poi ho fatto un giro, e a cui tutto questo con lo schia, mi soffrivo e ho pensato e ho fatto questa poesia, a ponare la baita mandiamo grazie che non sto tai no, l'ultima dimora. De violas a rosas a un manto adornan ai abedues rosas in dieue in suo campo santo. Fino a scudo lápides e umbrosas que tristas pienas de desconsolo apparin vaianas luminosas. De lumeras a lutas a un istolo sas fiamas e in sol tremulende dende i salute a tanto dolor. Dai olhos a lágrimas falende caldos butíos, piano piano, sa terra ia in fusta, infundendo. Medas cariña, che inflebile mano, bezza o no, sa fotografia de zoffa, un pezzo che legale. Mamma, babbo, figlio, zio, zia, mannellos frades, amigos parentes, nente sincera, sa pregatoria. Non le restan de ánimas assentes, caorecen todos as visitas, sos que son en terra dormientes. I nove salurios, dictitas, brigas, prepotencia e rancore e mentes criminales malaitas. Non si distingue razza né colore, fino in puro ideas de grandeza, sui nari non ho più valore. Non conta giovania né bezzesa, i no che siamo tutti uguales, regna pare, perdono e purezza. I no che fili, sas penas, sas males, che l'ha disposta Deus o infinito, sa lei giusta, sa legge giusta per noi mortales. Così arriccone il poverito, tutto in nuovo che solimo lasciare una ruga in sul marmoro fritto, non resta solo, proprio sammentare. Grazie. Pierino, un'altra poesia. E chi dei poetas che dirigiu poesia da lei si ha dirigito un'altra da Frontaisi? No, la mia è un aumento, nada che sono pastore, quasi se figlio non mi è stato visto, quasi muri su pastore in Santa Terra, e strage manna paga più di una guerra, ma canta famiglia campa con onore, uno si gustano pare sia sulla ora. Ma so sardo, e valente pastores, da mandavano fogli nel tetto di ores, gli state a udire, il suo umile murghelle e a sua famiglia, in donziora per sempre. Darà tutto, vi deve fiare cultura, ma cumpa non ne deve certo la natura. Giuseiro si deve dare luce lo suore e si vesti una saluta che nobile signore. Capino Mura? No. Franca Franca Roberto Vieto? Chi non si attaccheppido però, forse si stia imparando. Carmela? In italiano soltanto, però. Gliela concediamo? Dai. Cosa devo leggere? Questa è una poesia leggerina, però è una delle prime poesie che ho scritto quando ero ragazzino. È intitolata così: vorrei cantare una poesia
Vorrei cantare una poesia e con le ali della fantasia inventare una musica mia, che si senta la mia nostalgia. Una musica dolce, una musica calma, una musica da fare fermare la gente ad ascoltare. Una poesia non elaborata, composta da parole che fanno battere veloce il cuore, perché intrise di amore. Per una terra lontana, per una donna amata, per la casa lasciata, per una storia mai scordata. E con voce bassa, mai intonata, farla sembrare una serenata a tutta la mia vita dedicata. Non so quanto l'ho cercata. Grazie. Isangela, c'è. Aspettate, Capino? Capino? Ora. Peppino no. E tanto, ascoltate, come ti benedisco? Questo è sì che veniva. Questo lavoro, questo stilete, lavoro l'ho scritto per la mia famiglia, essa libertà devorava e l'appo dedicata a Beniamino Stucchetto, che nel frattempo sul giro come servita, poi come saprimo, però vuole dare il suo risarcimento, non so, questa non l'ho più scritto questa poesia, in terzina su questa poesia, la libertà devorata a Beniamino Stucchetto. Giudicato da sa terrena corte, in tutto gli adattata sei impotente e protetta, gli ambala gli essa sorte. De brio sull'ispera, sese e assente, sull'orizzonte lui si è oscurato, sa libertà di furata repente. Invano ti sei tu e appellato, capì sicuro che non ha scommesso in punto che non ti è carregato. Resta sul giudizio, sempre fisso, tue patti sos terrenos flagellos e che a Cristo stile scrocefisso. De persone sapere sos calcellos, che una losa che fa che paura, fino in esos momentos bellos, protege, via duro e disaura, che due partis, pro 33 annos, se da de Cristo su esa sepultura. De partis che essi, sus ingannos, se sepultado, mancare su spio, de carcerati, indossa sos pannos. Sa lágrimas que forman un río, si mudan en espinas venenosas, y buben sa carena que lle brío. Invano, tue pensas, as rosas, sas manos mirendes, ampenadas, castrinas, as esbarras paurosas. Ma quelle rosas, tanto disizzadas, cabelli li adornan, sos giardinos, fiori in fora, libera restadas. E tu esperas que esos mesquinos, saleches a sorte e di ambare, ma io vedissa te los pedinos. Saggiares, che han bettato il mare, de libertà, a fico non bada, ma sì che si in coro a sparare. Pos lo fila, e a esta arrivata, bene si sorto che un nemico sa cadere ingiusta e di truccata. Prodorni corosario do sasi amico, che smontesi sa sarda identitate, che ansicora sarò e antico, tu has garrato, pro sa libertà. Grazie. Come Peppino, vi leggete un'altra poesia, poi Roberto e poi Capino. Come te vi Questo esclusivamente qui ha comandato in risposta a un amico a Calpone, nendemi che insomma mancare anziani si impegna da si rende conto sia di Sagarena sia da insomma alimentazione tutto questa bella cosa che è sempre misurato e cari. Ed è una cosa questo. Calpone, Deo a premura devi godere esa vita terrena, curende come il pigno Sagarena e tenzende lontana sa addirittura. Devi che ancora sa cultura nell'asso pudrivaglio, manco appena, ma s'appetito non tendo in cadena, che in mesa tra curo sa misura. Abbundo, ma ho sempre misurato, sa glicemia, su colesterolo e mi ne veso sempre soddisfatto. Appo su quintale superato. Però quando mi dica che l'imbolo e che si può morrere, molto attatto.
questa poesia l'ha tutta a un amico che è molto sicuro, che io dico sempre con lui, a Daniele Giglia, ed è un amico. Dai modo ho portato al partito, che ha cattato mie a suo tribaglio, ma in sabato ha fatto un sbaglio, sa tua sicurezza che ha partito. Il suo valore resta se vita tua, e t'ammenta che uno suonatore, a morte tutto è fatto onore, e dell'antare ma dentro a sacura. De guidare su forma contento, e in sa bella cittadina tataresa, si speranza di non avere attesa, ma è studiata in un momento. Su sindaco, in sa comunità, in via di oggi venne onore, poter cambiare senza un amore, non solo parentesi in sincerità. Daniele, che è un angelo di Amasa, e Gillo che fiore purpuranosa, il samato paradiso dove riposa, e lei a saperla che per fare rosa. Dunque, ha fatto un sonetto, tempo fa era fatto un sonetto, no? Ovviamente se abita al minore, se succede la Sardegna, come ti schiede, ci sono questi spopolelli, le attività del Serra, e spesso parla, però per fortuna l'amministratore si è illuminato, e il suo problema come ti lo risolve tutto, illuminare Saida, no? Specialmente a Natale, no? Mentre l'attività del Serra invece attuale le attività della barrate, lei ha preso il bilancio comunale, 9 euro e prende una saita dell'luminaria, per cui 2 anni, in questa vita almeno le detta, ha fatto l'esempio del Bottito, in cui con la discorso non va una serranda aperta, va un deserto, una pulsante, però prende la luminaria pare di essere in Las Vegas, solo che in Las Vegas l'attività è sulla terra. Hanno fatto questo sonetto su detto all'oeste, su Camposanto illuminato. Proguare sa miseria e sa tristura de Luchitta San Prenato Cataia, che ai suoi sindaco fa che bella figura, ma Saida è più morta che non via, in comune su praesa capertura, propasare posata se si stria, pare di intendere una triste melodia, ti segnala da una nuova sepoltura. Su un bella salute di Natale, però apporta a fare l'impressione in mezzo a sardita serratas, che sono troppa sta serranda sa passata, pare l'umbra di una professione, pare l'umbra di un funerale. Grazie. Buonasera a tutti. Molte sedie, essendo su quel periodo sono desossato, quindi mi sa bene esaminare. Sa morte terrena, falla dai sereno, lutto e tristura, questa è sa pura natura, poi è il momento della sepoltura, lacrima afflitta, falla nel sa gara, addainante a sabara, e finita eccolo sempre sa gara. Dolore e lamento, fora babetto, fiore se umbra, un usato luto e basta, pensende a speranza, e finita dotta sa penitenzia, un'altra anima in chelo è volata, una vita sì che stia andata. Grazie e buonasera. Buonasera di nuovo. Io sono andata a poesia di Gigi Riva, siccome mi ha invitato a inaugurare una piazza che ha questa statua e tanto le ho dedicato questo. Gigi, eroe degli Orcus sei stato, ti sei sprenato di gloria e onore. A suo sardo, sardato colore e sullo suo blu arfreggiato. A succhelo ha dato il cuore, su si stetto, si succhelo ha brillato. Tronante dell'ancoraggiante de castello se si stato amante, fiero di stare in Sardegna, t'amo onorato di amore e stima, in campo esposto estro, potenzia di cuore, sarrete stua sin di vero campione, ha dato lustro che vero valente, a che ne sognare tutto gente, un abbraccio mandiamo a te, esamento tuo, presente oggi dia.
finire tu. Giovanni Tette. Un altro ce l'ho, ma... il sacco però, Non dà, Roberto, le volevamo sapere. Dico che siamo su un tema di aumentare su poeta, se il caso di queria aumentare, un poeta di 6 cammini di Alfara, questo poeta sarebbe al Bianco di Duara. Quando si pensa all'Alfara, si pensa alla storia medievale, si pensa al giudice di Durres. E appunto la poesia lei era intitolata sul giudice di Durres. Sul giudice di Durres in cussora abbiamo proclamata capitale, adesso giudicato primiera da una fatto zittale principale. Totta canta sa corte giudicale a vivido in 9 notte intera. Da questo tempo sa gente a Paresa ereditato a San Nobilese. San Nobilese l'azzi in erenzia, insinula tenite se imprimita, sincero, generoso de nachida, galanoso, portantoso de presenza, matros in su vivere in sa fida, desintelletto, so frutto licanzo, so lobrades, e posamira so si franzoso. So si franzo, posamira tutto con reverenzia, tutto con ripetano, s'insegnamento molto che li settano, pro sa buona creanzia che connotto, pro ghia, in sa vita e di annotto, su altro postamento interpreta, de tutto canto paga nel tesoro, che nobilita s'animo in sorte. Sa s'intragna temi che le zanche non attenano nel manco un apparecchio, non necessita che manco uno s'affrancare, fritte s'animo e solo è illeso, indebata su diavolo e malebranche, proseculoso, in dono ne aveva atteso, con amore sincero e con sorriso, lo s'hanno accorto sempre in paradiso. Adelasia, femmina infortunata, onore e vanto e su tempo passato, contra suo Vaticano si andava e isamabile Enzo di alleato, Progusso si comunica l'andata e ti votano de benese ipozzata e ha passato sua vita con dolore, ma si interessa, si scelto s'amore, anche le tue. Ce l'hai No, aspetta Bruno. Io la maggioranza delle poesie che ho scritto, ne ho riempito 3 libri, però sono in italiano e molte tradotte in algherese. Solo che se le leggo in algherese avete ancora più fatica. Dunque, il tentativo è quello di accontentarvi in italiano. E ve ne leggo un'altra così. Questa è intitolata Se mi dai la spalla. Se mi dai la spalla mi viene da appoggiarmi e subito di calde lacrime bagnarti la veste. E non so per cosa io pianga, ma dentro di me sento una piena di pianto, un trabocco di dolore inusitato, sfogo o ghiaccio sciolto, non so a che dolore profondo lo devo accusare. Ma intanto mi sento liberare, svuotare, quasi un piacere rilassare il mio intimo, aprire i pori del mio malessere. Tu mi chiedi con voce bassa e calma, accarezzandomi la schiena, cos'è che ti fa male? Dillo a me se ti so comprendere. E allora piango più forte, convinto dalla tua tenerezza. Mi sciolgo di più e ancora di più mi avvinghio e la mia pioggia triste mi inonda gli occhi e mi alleggerisce il cuore. E ancora, non so la ragione di tutto questo nascosto dolore. Dimmi, mi dici, parlami, ma di cosa? Ho paura a frugare la mente, ho paura che mi ricordi amarezze pesanti, passate e presenti. Ecco, sì, questo è pianto come lava di vulcano che trova finalmente la crepa per sgorgare libera e segnare discendendo la superficie indifferente della vita.
pian piano mi calmo e ti sorrido e tu mi guardi con occhi che vogliono capire e io ti dico: oh, niente, scusa, ma era solo il troppo pieno della vita. Questa è in italiano invece, questa poesia è in italiano. Per quelle persone che si amano ma che tengono nascosto il loro amore e soffrono come questo fiorellino. La poesia è questo. Fiorellini come l'amore nascosto, o fiorellini nascosti in mezzo ai rami, la luna e il sole tu non puoi vedere, le luminose giornate passate nere, luci dei rami che un giorno brano, la tua bellezza non ci puoi mostrare, nei variopinti colori puoi foggiare, i tuoi fratelli sboccia, si fa belli, ma tu non puoi, non sei tranquillo. So che soffri e lacrimando ora starai, e con cuore franto non dimorrai, le tue lacrime mani sul vedrà, sol chi ti ama un giorno capirà. Bravo. Io vorrei che suonare di luna, capito tempo fa, che hai piantato un fruttetto e sicuramente la piantata su mese maschio, quindi uno va che in ritardo, non va che la piantazione delle apple. Abbiamo fatto un cancello e che è arrivato una lamburana per creare sabato, non va che si passa, però piazzare il cancello, ho fatto un pilastro per le aie. Dato che mi fu da come lo lascio il nome, e ogni volta che mi via non bidone di acqua, però anche il fio, tutta pianta non ti chiama di fare bene, quindi non fu granché, non paga. Anche che ha cominciato a capire, il suo mese lampada, non mi l'architetto non ti chiama, non è guardare in parete sull'ambulante, non so valore sull'ambulante, non mi interessa io più, è tanto arrabbiato, mentre fui a conflitto. Concussazione ha già dimostrato, tutta canta sa tua meschinezza, si viaghere ma io ti mandato, prestate di lei che li pensa, torna la porta su male leale, e t'auguro che fetta buona ezzessa, da parlare chi sei persona brava, se no si avversa la seconda ottava. La seconda fare, per una da mulana pensa io, nessuno sa attribuire a lavorare, quando vivo la trattaia se una mulana via e devo mancare. Canto cutio de acqua non te via, ti invito d'esame e ti porto a bisognare. Ogni cura ti sia sempre vana, ti interrompio, mi trovo da mulana. Allora, un'ottava per Antonio Andria. Chi in verso che scrive arcano, asacerta che su tema l'imponia, cantaia tabullo Antonio Andria, e costumun sacro e profano, sartimizzo de onze cristiano, con 3 anni miranne che si stria, su vaelio, sormanos e sermone, parinare a Tullio Cicerone. Bravo. Prova. Questa la dedichiamo ad Antonello Curri, perché non facciamo mai il tempo a ringraziarlo. Alla teglia degli andati,
salutiamo e ringraziamo con dolore e rosa. Buonasera a tutti. Alcuni di voi mi conoscono, altri un po' meno. Ho avuto la fortuna in varie occasioni, ripeto, sono davanti in varie occasioni di presentazioni da parte di Ala Simbollo. Ho cantato insieme alle carissime amiche Franca Burrai e Gianna Medas. Stasera mi hanno di nuovo veramente entusiasmato il cuore. Franca per la sua musica folcloristica, sarda, Gianna che l'associo a Etta James, una grande cantante di blues, ormai mi emoziona quel genere che lei solitamente presenta. Un piccolo debito che devo, perché non voglio fare nomi per non, come si chiama, Gavino Arca, mi chiese una canzone, però siccome a Ossi metà paese il cellulare prende, l'altra metà no, infatti non so come fanno per questa sera, ci proviamo, quindi credo di concludere definitivamente. Ognuno di noi ha i propri figli e a volte non abbiamo vicino, sono fuori, sono lontani per lavoro, per studio, per qualsiasi cosa. Quindi questa canzone che stasera dedico è intitolata Affidamea.
e con Rossano Baldini della Caletta, viene nel mezzo una rima della Caletta, la rima brigata, la parola di scuola. In provincia di Sinistola. Dietro, questo è tuo, grazie. E con cui abbiamo venuto il microfono, no, ma abbiamo usato manco di strumentazione. Dolore, e Rosa, le vedi che stasera questa campata, questa bella opera di Rossano Baldini, e noi ringraziamo tutti quelli che sono venuti con questo zero, e questo apoyo culturale importante con noi, che avete tutte quelle persone che hanno avventato, con noi sono un rano di che su tornare a seminare e per tornare a arricchire la cultura nostra, che da voi è identità nostra, quindi sono per voi, siamo noi, e pertanto noi siamo bella in debito e sono compito nostro è di conseguire andare a giocare avanti la basata, la cultura e la tradizione. Poi l'opera, l'identità che non manca da mano. E vi ringrazio, adesso è meglio, lo so, a un'altra volta. Grazie. Grazie a tutti, come mi sempre un piacere essere in compagnia con voi, tra poesia, canto, conto e quinto, e voi si devo serrare in nome. Grazie a tutti. Grazie a tutti, io vi saluto, grazie di essere venuti, e come noi facciamo una sciarrata e noi parliamo su un mosso e noi facciamo una cosa, facciamo sempre più amicanti. Grazie a tutti.